oh canti e che stai facendo? devo rispettare un canto molto lavoro, molto lavoro ma vedi come fatica ma stai ora qua sono proprio stanco, stanchissimo e che tu ti fai? no ha giocato il lavoro, va a morire va a morire va a morire troppo stress e che se lo daremo questa posizione mi stango un po' eh, ammettete che sta da urlo stiamo caricando i serbatoi a Campo Caleano destinazione fai arrivare Spagna, Spagna eh, faccia tutta lì come va a volire vai a buscar qui se vanno a fare la Yoruba vaca boia ahahahah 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 ahah Grazie a tutti.